Allora, quelli di qua sanno tutti la mamma maiale e quelli di là sanno tutti il pappo qui. Il che vuole questo? Eh? Ti ho detto? Lascia, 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 ti ho detto. Sei nervoso? E' già mezz'ora, eh, ve lo dico. Quelli di qua sanno tutti la mamma maiale e quelli di là sanno tutti il pappo becco. Oh, ascolta, a me, lui, ma bene divertito, eh? No, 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 lascia. Ora basta, eh. Lo conosco, lei è uno nervoso, lascialo fare. Ho capito che lei è nervoso, ma sono nervoso anche io. Ebbene, è la terza volta che ve lo dico. Quelli di qua sanno tutti la mamma maiale e quelli di là sanno tutti il pappo becco. Oh, io la mamma maiale non ce l'ho. Ha capito? Allora, vieni via. Va bene. Allora, vieni via.